Ma tu come ti chiami? Attola! Come? Attola! Come? Attola! Che sei sordo? Che siete in attributi handicappati? A come atrocità WT come terremoto e tragedia I come il di Dio L come lago di sangue E A come adesso venghi e ti sfascio le corna Molte la mia generazione Che siete cresciuti coi cartoni Giapponesi Poi mi dovessi spiegare Perchè in quei cartoni non si vede mai Trovare Solo Robo che fa la guerra Guerra Con i nemici della terra Terra Cammini buoni sentimenti felici e contenti Ma in realtà Kenti è un gran troione Se la fa con Arcistic Anthony Berend Alve anche col croccione E Remy Altro che poverello Si che aspetta Miss Bonnie che testisce un bordello Dolce Remy Metti una mano Qui Sentirai La scimmietta Con un gatto così Ma nessuno in realtà Ce la lungo come Gundam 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 Bila E Shiro Battono sui viani Mimic Aiuara E una porno sport Grande festa Ma un grande ammiratore E' il grande ammiratore E' l'uomo mister Ti ti vuoi amare Ma tu sei lestia non gliela vuoi dare torni un giorno a letto sei andato con megalomè purtroppo sei beccato l'Aidi chi sorride i notti Aidi Catana delle pigri ti fanno ciò come fare come pancher si robò lui usa e forte forte un'on va a fare un'on Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.